Voi due buoni a nulla! Levatevi dai piedi! Forza! Filate, l'uridi mocciosi! E non fatevi vedere finché quella puttana di vostra madre non torna! È di nuovo ubriaco. Che cosa facciamo? Piove addirotto! Ci inzupperemo se stiamo fuori tutta la giornata! Almeno non le prenderemo. Un po' d'acqua non ci farà male. Dai, andiamo a giocare. Tanto non mi prendi! Maglio stare qui fuori sotto la pioggia, piuttosto che affrontare quel suo brutto caratteraggio. John ha ragione. Non possiamo starcene qui tutto il giorno. Andiamo a giocare. Solo perché mamma torna dal lavoro molto tardi, se no non ci tratterebbe così. No, non ci manca. Anche non ci sono fatto. Anche non ci sono. Un momento non ci sono. Non ci sono le parti. Se ne sono le partenze anche? Piove. Ma non ci sono le partenze anche? E se ne sono. Diove. Nel cantiere non c'è nessuno Sarà un parco giochi grandioso Datti una mossa, ti sto aspettando John è sempre troppo veloce, non mi aspetta mai John è entrato nella tubatura Se c'è riuscito lui posso riuscirci anch'io Ma sei peggio di una lumaca Scommetto che non ce la fai Ma sei peggio di una lumaca Dai femminuccia Cosa stai facendo? Vieni o non vieni? Cosa stai facendo? Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì. Sì, sì. Sì, sì.